E cambia il tempo. Ora che con un sinto treno, e cambia il tempo. L'adesso un diretto, e corso una tegna, e perché dà che arriva a quel caderno? Che fes da buono una burasca, os l'est un cheldo. Ma quando vado a gona al mai? E drà inti d'or, ma se chiamarlo, puo bene andè da lungo. Ma non sta male niente ma chiesa. Ah, qui è, ma la finestra, da per me. Qui è un filo di leone, uscite una starleda, e balla in la zoo, ed è il sardino del suri, e viene l'odore della Philadelphia.